Musica Io sono uguale sangue, capito? Lasciami stare, lasciami stare Lasciami stare, lasciami stare Perché tu stai così per me? Lasciami stare, lasciami stare Lasciami stare, lasciami stare Capito? Lasciami stare Guardami a me, guardami a me Oh, guardami Guardami Perché lui stai così? Quello che vedete è quello che sta succedendo In questo momento In zona Gat Vedete che c'è un'auto dei carabinieri Hanno Dei nigeriani hanno rovesciato Tutti i bidoni in strada Questa è quello che è successo Una maxi rista Vedete tutte le bottiglie a terra Questo è quello che è successo Questa sera, che sta succedendo in questo momento Come vedete Bottiglia a terra C'è l'intervento dei carabinieri E dell'esercito C'è un folto gruppo di nigeriani Lì in mezzo al verde Molto Agitati Stanno discutendo molto Hanno rovesciato tutto in mezzo alla strada Hanno rovesciato tutti i cassonetti Questo è quello che sta succedendo C'è ovviamente l'intervento dell'esercito Questo è quello che sta succedendo Oggi abbiamo già visto Con la bella stagione Erano già tutti al parco Ecco, questo è quello che dice Il nostro buon ormai ex assessore modonesi Tutto a posto, tutto tranquillo E la sapigna, le percezioni Guardate come hanno ridotto Come hanno ridotto la zona Guardate Una miga rissa Hanno rovesciato tutti i cassonetti Questo è quello che sta succedendo Abbiamo l'esercito Che è entrato Questo è quello che sta succedendo Grazie a tutti Grazie a tutti